sono francesca pisani per il festival internazionale di poesia di milano autostima hai negato l'importanza che ho derisa insultata diffamata sfruttata mi guardo allo specchio abbasso lo sguardo non vedo più nulla non mi hai dato l'importanza che ho mi facevi tenerezza un tempo profumo di platano fritto percussione africane offerta gli oliscia brueria ma non mi hai dato l'importanza che ho hai preso il mio dolore mi hai fatto opera d'arte calpestandomi e poi ignorando lo hai utilizzato per accrescere il tuo prestigio ehi chica io sono un ombre e questo doveva bastarmi